E' un, e' due, e' tre. Paura di che cosa? Ma quali rumori? Quali cacchi di rumori? A un Marello, chi dovresti da essere? Fausto. Strano, molto strano. Silenzia! Chiamami Elena. Ma che mi sta a piar per culo, la ultima? Pazzo proprio. Ma che è uscito, paccio? Guardale com'eri, guardale come sei. Ma è marito zio. Con l'amour, con l'amour. Per go. Anche Bonanni compra i grandi magazzini. E come, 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 come so' contento. Anselmo! Risto in grado dell'immagine, ballena! Finalmente glielo fanno. Sbrighete! Mamma mia, mamma mia, mamma mia, let's be gone via, oh, si può Ti prendo a sé il chat, è d'accordo? No! Paura! Te do una settimana E sti cazzi? Delicatissimi Strucco! Stavanna! Ma io frego un portacenere, mo così, così io frego Se c'hai zinna viola, di che colore c'ha per il culo? Sì, turchese Bravo! Sparisca! Oh, io son fatto così, a battuta mi piace, te vossa maglietta